ragazzi e ragazze, benvenuti in questo nuovo video. Questo video vi farò vedere cioè la terza parte dei miei squishy. Se ce la faccio ci riesco, ci riuscirò. Allora, questa sarà, cioè è una nuova postazione, perché voi direte, perché come sapete, scusate se sono sporca, aspettate, scusate se tengo questi qui alle labbra, ma cose mie. E niente, cominciamo subito col video, se no ci mettiamo anche troppo. Ok, allora partiamo da questa, che è una baguette, soltanto la cosa che vedete, esatto. Scusate i capelli, ma appena svegliata, sapete cosa, no? Guardate, è morbidissima, però non tanto, cioè morbida, però con il passare del tempo si è un po' indurita, però fa niente, guardate, sempre squisciosa. E comprerò dei nuovi squishy che poi in un video penso di farvi vedere. Chi lo sa. E questa qui l'ho presa da Jaguarà. Ok. Poi c'è questo panino, che questo lo desideravo da tantissimo tempo. Vedete? Che ha tutti questi semini sopra. Poi c'ha le zucchine, boh, sì. Poi questa che non so che cos'è. Insomma, questo è il ripieno. E non è morbido, cioè sì, è morbido, però non ritorna lento, vedete? Non fa niente. Ed è abbastanza grande, tra parentesi, che io ho le mani piccoline. E c'ha la calamità, miracolosamente, perché miracolosamente. Ah, vi volevo far vedere questo, che è del Pokémon, basta parlare. Stiamo parlando di squishy di Pokémon. Poi c'è questo oro di toast che ha fatto una brutta fine, ma veramente brutta, perché si è fatto. Però non era nemmeno della Bredo. Sì, c'era una bolla che poi si è stata. E non è nemmeno tanto morbido. Ma niente, questo l'ho preso su internet. Poi c'è questo che ho fatto io, non ho fatto io. Praticamente era questa tortina qui, però di un altro colore, ok? Arancione. Sì, arancione. Però poi si sono tolte tutte le decorazioni. Allora io ci ho fatto questa fazzina tipo lo slime di WhatsApp. Eccolo. Non è nemmeno morbido. Cioè è morbido e soffio, però non tanto come quelli nuovi che ci sono adesso, che sono... che io comprerò il dentino, comprerò un sacco di cose, insomma. E poi c'è la tortina, questa qui, che è ancora intatta. Non so perché. Diciamo che è intatta perché questa è la cosa dell'intatta. Vedete? Sta togliendo tutto, infatti lo devo collare perché questa io non la voglio rovinare, dato che è azzurra. Io mi farò dopo la comunione, dopo il 7 maggio, mi farò perché qua non si fa niente, mi farò i capelli azzurri, però me li farò qui, guardate, da qui, no, tutto qua, no, in realtà tutto questo,
insomma tutti i capelli, però sopra lo lascio come sono, insomma, e me li faccio giorni come mio fratello. E insomma è questa, e la coppetta è questa, e penso che sia di una marca, penso che è di marca, perché c'è la marca qua, quindi penso che è di marca. Comunque ditemelo qui sotto. Che cosa è caduto? Il bastoncino. Oddio che capelli, oh mio Dio che capelli, vabbè, mi sono lavati ieri, quindi sì, so capelli. Per questa tettina è veramente fantastica, che io questa non la squiscio mai, la squiscio solamente una volta, che praticamente tra tutte le tortine questa è la mia preferita in assoluto. Però soltanto che qui si è tolta la cosa, il pezzetto che cola, è molto morbida. E c'ha tutte queste cose, stranamente il bastoncino è rimasto, perché a me gli squishy bastoncino non ci rimangono mai. E quindi sì. È molto morbido, c'è rimasta anche la calamita. Poi vediamo un po' cosa c'è. C'è un po' di roba. Anche uno squish. Poi c'è questo qui che è fantastico, che io amo assolutamente, questo sushi, squishy sushi. Sì, è un po' difettoso qui, un po' difettoso. C'è questo gancetto a perline tipo, e questa è della Puni Puni Sushi, quella là. Questa l'ha presa un'amica di mia mamma, che è giapponese, quindi è andata in Giappone e me l'ha presi. È morbido, è morbido, molto, ed è di marca, soltanto che per la bustina. È fantastica. E c'ha questo. Insomma, diciamo che questo qua, Giappone. Insomma, l'ho preso dal Giappone. Diciamo che l'ho preso io, perché non l'ho preso, però fa niente, diciamo così. Allora, poi questa qui è però tutta la glassa. Oddio, ma che ti è fermata? Tutta la glassa sopra. Vabbè, i miei squishy la maggior parte sono tutti rovinati. Fa niente, perché comprerò dei nuovi. Quindi questo qui, che se lo squishy è durissimo, poi se lasci ammorbida, diciamo, perché è un po' duro in realtà. C'erano altri molto più morbidi, ma io come lascio comunque bello. Oddio, cado. Poi c'è questo, che è tipo una baguette mignon, tipo una baguette piccolina, vedete, per un panino, un babà, che ne so che è. Ed è fantastico, che però qui c'aveva una decorazione, che però adesso si è tolta. Sembra tipo ci metti la maionese, il dog, il mare. Molto morbida. Io esco a caso. Poi c'è questo ghiacciolo che è veramente carino. Vedete qui, carino. È azzurra con tutti i zuccherini, tutti i zuccherini, ed è fantastico, è anche morbido. E poi qui c'è anche il morsetto. Niente ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Io vi mando un grosso bacio e noi ci vediamo alla prossima.